Era un uomo tarchiato, rossiccio di barba e baffi, un'anima sofferente, un malato di mente sempre in bilico tra accessi di ira violenta e una triste depressione. Ma soprattutto fu uno dei poeti italiani più grandi e meno compresi. Campana, e lui stesso a testimoniarlo, era incline a frequentare prostitute di varia estrazione e di varia caratura professionale, e in questo ha come predecessori letterati non meno illustri di lui, tra i quali Cecco Angiolieri e François Villon. Ma si accompagnava anche a signorine borghesi, alle quali si rivolgeva con accenti garbati e romantici, e a dame dell'ambiente culturale. Tra queste ultime, Sibilla Lerano, della loro discontinua, burrascosa relazione dipanatasi per 2 anni tra il 1916 e il 1918, si è favoleggiato sin troppo. Campana è un grande poeta e tale resta anche quando, molti anni dopo la sua morte in manicomio nel 1932, è diventato di moda. Scoperto come personaggio da altri letterati, recitato nei teatri da grandi attori, riconosciuto finalmente nella sua grandezza dai critici che ai suoi tempi lo avevano, con poche eccezioni, ignorato o liquidato sommariamente. La fuga e il vagabondaggio furono una cifra della sua complessa esistenza. Da giovane fu inquieto e meravigliato viaggiatore, nella vita come nel mondo. In viaggio a Montevideo, che ora leggeremo, meraviglia e inquietudine prendono la forma di un delirio appassionato e visionario. L'edizione da cui leggerò è la prima di Vallecchi del 1928, con prefazione di Bino Binazzi. Io vidi dal ponte della nave i colli di Spagna svanire nel verde, dentro il crepuscolo d'oro la bruna terra celando, come una melodia d'ignota scena fanciulla sola, come una melodia blu sulla riva dei colli ancora tremare una viola. Illanguidiva la sera celeste sul mare. Pure i dorati silenzi a ora ora dell'ale varcarono lentamente in un azzurreggiare, lontani i tinti dei vari colori, dai più lontani silenzi, nella celeste sera varcavano gli uccelli d'oro. La nave, già cieca, varcando, battendo la tenebra, coi nostri naufraghi cuori, battendo la tenebra, l'ale celeste sul mare. Ma un giorno salirono sopra la nave le gravi matrone di Spagna, dagli occhi torbidi e angelici, dai seni gravidi di vertigine. Quando in una baia profonda di un'isola equatoriale, in una baia tranquilla e profonda, assai più del cielo notturno, noi vedemmo sorgere nella luce incantata una bianca città addormentata, ai piedi di picchi altissimi dei vulcani spenti nel soffio torrido dell'equatore, finché, dopo molte grida e molte ombre di un paese ignoto, dopo molto cigolio di catene e molto acceso fervore, noi lasciammo la città equatoriale verso l'inquieto mare notturno. Andavamo, andavamo per giorni e per giorni, le navi, gravi di veli molli, di caldi soffi incontro passavano lente. Sipresso di sul cassero a noi ne appariva Bronzina, una fanciulla della razza nuova, occhi lucenti e le vesti al vento. Ed ecco, selvaggia, alla fine di un giorno che apparve la riva selvaggia, laggiù, sopra la sconfinata marina, e vidi come cavalle vertiginose che si scioglievano le dune verso la prateria senza fine, deserta senza le case umane, e noi volgemmo, fuggendo le dune che apparve su un mare giallo della portentosa dovizia del fiume del continente nuovo, la capitale marina, limpido, fresco ed elettrico,
era il lume della sera e là le alte case parevano deserte, laggiù sul mar del pirata, della città abbandonata, tra il mare giallo e le dune.